ma che donna! Di la verità, schifosa! Ma è una donna di merda, è una donna di merda! Io pure sto con la ragazza mia! Oh. Ma tu scopatela così la fai sta zitta! Scopatela! Io scopo, fratelli! Ma tu, ma neanche ma per tu terra sei scopi, un fratellino, cesso, sei qui a fare la diretta. Cesso, tu sei un cesso. Sei qui a fare la diretta, fratellino, tu non scopi, ma tu fratellino. Sei un cesso, fratellino. No, ma forse non ha capito. Cioè, fratellino, tu sei un cesso. La tua ragazza, da come parla, non ha mai provato un orgasmo, fratellino, ti dico la verità. Oh, te giuro, oh. Te fa troppo schifo, fra. Ma non hai sentito? Ti si è mosciato pure il cazzo. Ah, fratelli, ma che me si è mosciato, fratelli? Sta buono, fratelli. Oh, ti si è mosciato pure il cazzo, a 23 anni. Ma a me se mi si è mosciato il cazzo è sempre più grosso del tuo da dritto, fratelli. Ma mi puoi vedere la puttanella? Fammi vedere la puttanella in qualche pippa. Ti faccio vedere la mia cappella, fratelli. Te spaventi, fammi, poi ti lascio la pure la ragazzina. Fammi da scopa, fratelli, dammi retta, segui il consiglio, vatta a scopa, segui 17-27. Ma chi te sei in culo, pelato bello? Vatta a fare una scopata, fratelli. Vatta a fare una scopata. Vatta a fare una scopata, fratellino. Vatti a fare una scopata. Vatti a fare dare in culo, fratellino. Vatti a far dare in culo, fratellino. Uguale. È uguale. Algero. Chi è? Una volta io e te, Giorgia, siamo già stati in diretta, però non mi sentivate. Ma sei anemico te, fratellino? No, no, per niente. Albino sei? No, no, albino niente. Che cosa sei, fratellino? Sei tutto bianco? Chi sei, Casper? Sei fatto, fratellino? Raccontami tutto. No, no, niente, io ti seguo da tutta la quarantena. L'hai preso in culo, sei diventato bianco dal dolore? No, no, altro che... Altro che porco due. L'opposto, fratelli. Sì. L'opposto, quindi l'opposto del culo è la bocca, l'hai preso in bocca. No, no, l'opposto l'ho dato in culo, porco due. A chi? A chi, io? Al cane. Lasciamo perdere, va. Vabbè, fratelli, ti mando un saluto. Ho una 357 in me jeans. Ma a te, ma manca a Piombini ce l'ha, fratelli. Qua ti per favore. Lavorerò anche con Michele. Vedrai, si sistemerà tutto. Che sta amareggiata. Io? Ascoltami un attimo. C'è una ragazza. Ti do solo un consiglio. Ma che già 12 anni, ma che consiglio ti farebbe solo bene. Ti farebbe solo bene. Stacca sta diretta. Che hai fatto, Giorelli? Ti stai eccita troppo. Ma io niente. Ma davanti a tutta Italia, ma non ti vergogni? Ma io scopo davanti al mondo, sorellina. Non ci sono problemi. Ascoltami, ti dovresti vergognare, fidati. Ma vatti a vergognare tu di quello che stai ma dicendo. Tu, hai 12 ma anni, tu, mi puoi fare la morale. Ti posso rinunciare, ti posso rinunciare. Vatti a mettere un bastone dentro al culo. Zitto, almeno ti tranquillizzi. Zitto, stai zitto. Vatti a mettere un carciofone dentro la sorca. Capito, sorellina? Ma vaffanculo, ma sei zitto, abbassa le ali, ciccio, che davanti a tutta Italia fate schifo. Noi facciamo schifo e ce ne vantiamo, non c'è problema. No, fate schifo. Facciamo vedere che sesso si fa, sesso fatto bene. Chiusi in manetta. Vai a farti una scopata, così almeno non rompi il cazzo, che stai cagando il cazzo. Ti devi vergognare, stai cagando il cazzo, tu parli a sproposito perché non ti fai una pelle. Ti devi vergognare. Lascia i cazzi di Roma, prenditi la salsiccia. Prenditi il cazzo di ciccia, prenditi quello vero, un biondino dei miei stivali che ti ho scureggiato in faccia per farti quei capelli biondi, sorellina. Ma l'hai vista in faccia? Hai vista? Ma di che stai a parlare, sorellina? Vuoi che te lo sbatti in faccia? Che hai detto? Non ho capito. Anche a te, di quella puttana, brutto bastardo, di quella puttana anche a te. Tu sei invidiosa perché tu non saresti. Hai preso le botte. Ah, sorelli, ma che ha fatto? Ma che ti è rimasto un carciofo incastrato nel culo? Non ho capito. Ma sei zitto, mamma mia. Non ho capito perché tiro del culo. Che cosa hai fatto? Ma no, ma guarda che c'è gente. Ma no, che cosa? Vatti a pulire il culo. Quando parli con me, vatti a la bocca che gli puzza di latte. Sta piangendo, c'ha ancora i denti da latte, vuole parlare di sesso.
vuole parlare di sesso. Usa la testa prima di parlare. Vuole parlare di sesso. Questo è del cimitero. Diamo a Lodai un bel sparisci. Vattene via.